Oh, senti come spinghe! Io non spinghe! Guardate che bella giornatina che c'è! Lodate il sole? No! Lodate Dio per il sole! Dio non esiste! E qui si pone un grosso problema Se non credi Via! Ma bisogna essere degli stronzi però È un pensiero profondo Beh, se lodi il sole e non il suo creatore Sarai pure abbronzato Ma resti un perdente Sono tre anni che rido alle tue battute Ma che cos'è? La fiera delle sostanze psicotrope oggi? Se non bestemmia La riservi a te E ai tuoi amichetti Col cervellino piccolino piccolino Non si può dimostrare che non esiste Qualcosa che non ha prove Dimostrami Io non esisto Stai zitto! Anche tu ti metti a passare davanti Dio Ma che è quel mona che batte la porta? Sono un malanta! Sono un malanta! Sono un malanta! Sono un malanta! No!